Sesta corsa, una bella prova di categoria DC per cavalli anziani. Sono in 11 al via con il numero 1 Zonda Cup Edoardo Loccisano, 2 Zandroz VP dell'Annunziata, 3 Africa Jet René Legati, 4 Burraio P Emanuele Matteini, 5 Tulum Giuseppe De Filippis, 6 Bounty Rock Roberto Vecchione, in seconda fila 7 Boys Going In Meleossani, 8 Toscarella Antonio Di Nardo, 9 Avane De Busset Tommaso Gambino, 10 Bevete Eco Manuel Pistone, 11 Til Etual Filippo Monti. Favorita Africa Jet, numero 3 René Legati in Salchi. Macchina che prende velocità entrando in retta e va per lo stacco con Zandroz che cerca di scavalcare Zonda Cup in mezzo alla pista. Africa Jet cerca di contenere invece Tulum e Bounty Rock. Strappo evidente a partire con Tulum che insiste su Africa Jet per provare a scavarsi un posto alla corda, non ci riesce però, si ritrae anche Bounty Rock in seconda pariglia mentre Tulum retrocede, non vuole restare allo scoperto. Terzo di fuori è invece Burraio OP, mentre Africa Jet dopo un lancio svelto in 14 riprende in mano e si porta sempre in scia Zandroz e Zonda Cup, quindi Boys Going In. Dopo 400 metri in 29-1 Tulum è condannato allo scoperto, si porta in scia Bounty Rock e Burraio P, quindi Toscarella in quarta pariglia al largo a precedere Avane De Busset. 45 per i primi 600 metri di corsa con Africa Jet in vantaggio, ha ripreso nettamente in mano e ora prova a controllare, muove in terza ruota Burraio P che si porta a lato di Bounty Rock e cerca di portarsi sulla testa della corsa. C'è stato un 31,3 di secondo parziale con Africa Jet che guida a ritmo ora molto blando. Burraio P che fa molta fatica per il momento ad avanzare sulla curva di destra, il chilometro se ne va in 1,15,9 con un'altra frazione comodissima in 15,5 per Africa Jet. Sposta Bounty Rock dalla seconda pariglia, cerca di andare al lato di Tulum che è ancora lì, al lato della leader, la quale ha fatto 14,3 per la dritta di là. Zandroz sempre nella sua scia, Bounty Rock proteso in terza ruota precedendo Burraio P e Toscarella. Allo steccato Zandroz che cerca di liberarsi ora per venire a dare lo spunto, in vantaggio Africa Jet. Zandroz che dà il parziale al lato della leader, Africa in vantaggio ma Zandroz è già passato, arriva Burraio P a centropista, Zandroz che nel finale domina su Africa Jet, al terzo posto Burraio P. 29,4 arrivare, 1,14,3 il ragguaglio cronometrico. Zandroz, Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata colgono il successo dalla preferita posizione in secondo alla corda. Giorgio Carini al training per la scuderia Patti. Riapprezziamo nelle immagini lo scatto vincente del figlio di Varenne che da secondo in corda sa essere davvero mortifero. Vince con un paio di lunghezze nei confronti di Africa Jet. Al terzo Burraio P che è un po' tardato ad ingambarsi e ha colto solo la terza moneta dietro ad Africa Jet e soprattutto dietro a Zandroz, il vincitore.